La Vato Caparadiego Allì la tiene Maradona, lo marcan dos, pisa la pelota, Maradona, arranca por la derecha, el genio del fútbol mundial, y deja el tendali a tocar para Buruchaga, siempre Maradona, genio, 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 ta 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 ta, gol, gol, quiero llorar, Dios santo viva el fútbol, golazo de Diego Maradona, Es para llorar, perdóneme, Maradona, es una corrida memorable, en la jugada de todos los tiempos, barilete cósmico, de que pianeta viniste, para dejar en el camino a tanto inglés, para que el país sea un pugno apetado, gritando por Argentina, Argentina, Argentina dos, Inglaterra zero, Diego, Diego, Diego Armando Maradona, gracias Dios por el fútbol, por Maradona, por estas lágrimas, por este Argentina dos, Inglaterra zero. Questa era la voce di Vittor Hugo Morales, nel 1986, cuando Diego Armando Maradona seminaba inglesi, nel suo barilete cósmico, andando fino in porta col pallone. Oggi è morto Diego Armando Maradona, e col barilete cósmico, mi va di ricordarlo, in quel 1986, 85-86, in cui ero militare, e in cui, mentre ero di guardia, sentí un boato. La Juventus, che aveva vinto no 8 partite consecutive, si fermò alla nona, al San Paolo di Napoli, Maradona segnava su calcio di punizione, battendo tacconi, su punizione. Un altro ricordo, quel 1986, in cui ero ancora militare, e seminò inglesi, belgi, italiani, e portò l'Argentina, un'Argentina modestissima, a vincere il mondiale, il suo secondo mondiale. Forse il mondiale più meritato, rispetto a quello del 1978. E' morto Maradona, viva Diego Armando Maradona, re di Napoli, il 10, nessuno come lui, a Napoli. Il più grande giocatore che io abbia mai visto, con gli occhi, a San Siro, e ne ho visti veramente tanti, da Van Basten a Platini. Quindi, probabilmente Maradona aveva qualcosa, in più di tutti questi, la rabbia del pueblo, la classe divina, purtroppo genio e seregolatezza fuori campo. E' stato anche motivo di incontro, per conoscere una persona, che ora ovviamente non mi segue più, Maradona. E' sempre nella presente, nella mia vita. Ciao Diego, ci rivediamo. Un saluto dagli X65. Grazie a tutti. Grazie a tutti.